destra 3 lunga chiude per attenzione sinistra 2 esci bene a sinistra nel 2 per destra 3 meno lunga per sfiora sinistra e albini attenzione destra 2 gira molto gira molto il 2 per sinistra 4 esci bene a sinistra per destra 4 meno esci a destra 30 e poi attenzione sacrifica sinistra 3 lascia diventa subito tornantino sinistro tornantino sinistro per destra 4 più lunga vai per sfiora sinistra 4 meno tieni un po' per ritarda molto destra 3 più vai no 3 più vai no 150 e giù in fondo dosso sfiora sinistra 5 per destra 4 30 stai bene a destra e attenzione sinistra 2 più occhio e scivola qua eh scivola per destra 4 e destra 4 chiude 3 più sul dosso occhio per sinistra 4 esci bene a sinistra per destra 4 per sfiora sinistra 5 per destra 5 su dosso e destra 4 più lunga lunga 6 a destra attenzione arriviamo all'inversione sinistra 1 inversione sinistra 1 40 ti porti bene a destra sfiora sinistra 3 più e scivola sinistra quella dell'elvis 30 destra 4 meno lunga vai per sfiora sinistra 5 vai 50 e ti porti bene a destra attenzione in cima ritarda sinistra 2 ritarda sinistra 2 per destra 4 vai 80 ti porti bene a sinistra e su in cima albiri attenzione tornanti a destra corto tornanti a destra corto pulito eh 50 stai bene a sinistra destra 4 lunga e ci viene a destra per sinistra 4 vai in attenzione destra 4 meno taglia in sinistra 4 meno sporca 30 destra 4 meno taglia in sinistra 4 30 sinistra 3 più lunga lunga e ci viene a sinistra qua in attenzione destra 3 meno 3 meno 30 e stai a destra di sfiora sinistra 3 più lunga 4 doppia vai 4 doppia vai poi ti porti a sinistra 30 sfiora a destra 5 40 stai addosso per sfiora a destra 4 più lunga vai tieniti bene a destra e arriviamo alla chicane sinistra destra sinistra 150 ti porti bene a destra sinistra 4 doppia esci bene a sinistra è la tua mettici il cuore eh per destra 4 più esci bene a destra 30 e a cartello ritardo a sinistra 2 gira lascia no no e ritardo a rail sfiora e sacrifica sinistra intornante destro intornante destro 30 stai bene a sinistra destra 4 in sinistra in cima i lavori stai a sinistra per sinistra 4 in destra 5 dai cartelli imposti attenzione destra 3 lunga lunga chiude no no in sfiora sinistra 3 lascia no 20 sinistra 3 più 40 destri e in cima ritarda sinistra 2 più 2 più per destra 2 più e ritardi poco sinistra 3 meno tieni no no per attenzione destra 2 tira poi lascia cira poi lascia per destra 3 più tieni in sinistra 3 80 poi ti porti bene a sinistra e in fondo a destra 3 taglia 3 taglia in sinistra 3 meno lunga per destra 3 destra 3 chiude 3 meno tieni per sinistra lunga scivola 20 destra 4 chiude 3 attento tieni in sinistra 3 più lascia 3 più lascia la sinistra sinistra e alla linchiera sinistra 3 più tieni per destra 3 più lunga tieni in sinistra 3 meno e sinistra 30 destra 30 destra sinistra sinistra attenzione destra 2 gira molto 30 destra sinistra 2 più per taglia a destra 3 più stai bene a destra 20 qua c'è l'acqua giù in fondo sinistra 3 lunga tieni per destra 4 30 vista giù in fondo sinistra 3 tieni in attenzione taglia a destra 3 meno lunga 3 meno lunga tagliala bene questa eh 30 destra 3 più tieni subito sinistra 3 per sacrifica destra 3 meno tieni in attenzione sinistra 2 sinistra 2 per destra 3 più lunga esci bene a destra per sinistra 3 meno tieni in destra 3 meno esci a destra e scivola per sinistra 3 per sinistra 3 per destra 4 lunga tutto sporco qua per attenzione destra 3 lunga chiude più tieni e scivola chiude 2 più tieni e scivola in ritardo a poco il tornantone sinistro tornantone sinistro 30 arriviamo giù in fondo tornantone destro tieni scivola anche questo eh per ritarda sinistra 3 meno 40 stai a sinistra destra 4 meno 150 ti porti bene a destra tutto quello che c'è giù in fondo sfiora sinistra 5 per attenzione destra 3 lascia e destra 2 gira molto gira molto tieni la per il tornante sinistro tornante sinistro poi stai bene a destra 20 sinistra 3 più stai a sinistra 30 dentro destra 3 meno lascia 10 e poi attenzione destra 3 in sfiora sinistra in destra 3 dentro sfiora sinistra e ora attenzione destra 2 tieni in si 2 più lascia sinistra 3 esci fino a destra per destra 4 meno 10 e poi attenzione destra 2 più in sfiora sinistra 4 per destra 4 meno lascia e attenzione rei destra 2 più lunga 2 più lunga per sfiora sinistra 4 per attenzione ritarda poco sinistra 2 meno esci bene a sinistra per il destra 2 per sfiora sinistra 4 10 a vista sinistra 3 sfiora per destra e destra 3 meno tieni un po' per attenzione sfiora sinistra 3 lascia diventerà tornante sinistro tieni tornante sinistro tieni in destra 3 lunga esci bene a destra in sinistra 3 più in destra 4 in sfiora sinistra 4 per destra 3 più e poi attenzione ritarda poco il tornantone destro ritarda poco il tornantone destro grazie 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 grazie